Filo diretto. La Lega, nata dalla battaglia senza la sfida. Noi abbiamo il dovere di rinnovare, proteggere queste radici e questo legame. Grazie per il sogno che avete. Liberi, forti e senza paura. Viva la Lega! Sabato 18 aprile, dalle 14.30 alle 18, Radio Libertà trasmetterà la diretta nazionale Senza paura, in Europa, padroni a casa nostra. Buona mattinata da Sammy Varin, con noi Matteo Salvini. Ciao Matteo! Buon venerdì a te Sammy, buon venerdì a chi è all'ascolto da Milano. Scusami qualche minuto di ritardo, ma ero a parlare con i lavoratori, con i commercianti e con i cittadini del mercato di via Canaletto, qua periferia est Milano, problemi del caro energia, la guerra, l'eccesso di immigrati irregolari che fanno concorrenza sleale ai commercianti italiani e stranieri, che però pagano le tasse e rispettano le regole. Tutti quei temi e quelle battaglie che la Lega sta affrontando, in alcuni casi le abbiamo già vinte, in alcuni casi le stiamo ancora combattendo, di cui parleremo domani pomeriggio in una splendida, colorata e accogliente Piazza Duomo. E anche calda, perché la temperatura si sta alzando e si fa starà... un bel caldino, sono in maniche di camicia, però è meglio il sole dell'acqua. Assolutamente, Per domani anche se... si prevedono migliaia di persone da tutta Italia, fin dalle prime ore della mattina, una piazza tranquilla, non ci saranno problemi con centri sociali, antagonisti e fanatici, ci saranno anzi decine di trattori, di agricoltori, di allevatori, che sono la storia della Lega, la battaglia della Lega per difendere il territorio da normative europee folli, e vanno ancora avanti, la carne sintetica, la farina di grilli, il vino senza alcol, le norme per danneggiare i nostri agricoltori. Ci saranno decine di motociclisti con la moto parcheggiata in Duomo per ricordare all'Europa e anche al sindaco di Milano in questo caso che vorremmo andare a lavorare. Non si può andare in giro tutti a piedi o in bicicletta. Quindi, e poi il tema della pace, del lavoro, delle bollette, con un'Europa, ahimè, sorda se non nemica, perché è vero che ci sono le guerre, c'è il problema di Trump, Zelensky, Putin, Netanyahu, però l'Europa in questo momento sta impedendo al governo italiano di usare i soldi degli italiani per aiutare gli italiani in difficoltà, col patto di stabilità, con le norme sugli aiuti di Stato, i vincoli di bilancio, e quindi domani sarà una giornata di sole, di proposta, di speranza, di pace. Lasceremo Piazza Duomo più pulita di come la troviamo, ci saranno anche delle sorprese, ci saranno tanti ospiti stranieri e soprattutto rilanceremo le nostre battaglie, la prima grande piazza di centrodestra dopo la sconfitta del referendum. Ecco, in questi giorni, Matteo, noi abbiamo raccolto tante motivazioni da parte dei nostri ascoltatori per scendere in piazza domani, tante argomentazioni da portare sul palco domani in Piazza Duomo, un palco italiano ma anche europeo, un'occasione secondo me imperdibile per portare i problemi degli italiani e di tutta la vera Europa, l'Europa dei cittadini, l'Europa dei popoli, all'attenzione di Bruxelles. Un'occasione unica perché? Perché quindi non ci sarà soltanto la Lega e non solo la Lega, ragazzi, perché lo sono gli alleati francesi, olandesi, spagnoli, austriaci, fiamminghi, portoghesi, ungheresi, e soprattutto perché in piazza? Perché uno dice siamo al governo, vero, ad esempio oggi stiamo approvando il decreto sicurezza, però l'Europa su molti punti ci frena, ero al mercato adesso, secondo una direttiva europea che si chiama direttiva Bolkestein, noi dovremmo smantellare i mercati ambulanti all'aperto, che sono migliaia di posti di lavoro
e sono la possibilità di fare la spesa spendendo meno per tanti cittadini, per mettere all'asta, per mettere a gara tutte le piazzole, così come per le spiagge. Tieni presente che io ieri ho passato buona parte della mia giornata da Ministro dei Trasporti a lavorare sul tema del gasolio, caro gasolio per i camionisti, per gli agenti di commercio, i taxisti, e l'Europa in questo momento, ad esempio, ci impedisce di fare ulteriori aiuti ai camionisti. Però se aumenta il costo del gasolio per un camionista, che è quello che poi porta la frutta, la verdura, il pane, il latte e la carne nei mercati e nei negozi, è chiaro che poi quegli aumenti arrivano al carrello della spesa e inspiegabilmente, nonostante la crisi evidente, nonostante le 2 guerre in corso, nonostante le difficoltà economiche, l'Europa ci dice no, governo italiano non puoi aiutare più di tanto i tuoi cittadini perché la situazione è vero che è grave, ma non è ancora gravissima. Ma è demenziale. È come se arrivasse un malato in pronto soccorso, il medico dice guardi, lei è grave, ma siccome non è ancora gravissimo può aspettare. E pensa che stamattina perfino il presidente di Confindustria, non so se avete letto la sua agenzia, le sue dichiarazioni, ha detto bisogna cambiare il governo dell'Europa. Perché noi come governo italiano, come governatori, possiamo approvare leggi, stanziare soldi, però fino a che a Bruxelles ci frenano, ci stoppano, ci ingabbiano o ci respingono, anche sull'immigrazione, è chiaro che è difficile. Però io sono fiducioso, sono determinato, domani sarà una giornata importante, anche perché Sammy da settimane la sinistra festeggia. Cantano Bella Ciao nei tribunali, vanno nelle piazze con le bandiere rosse e poi occuperanno con le loro bandiere rosse, ahimè, la festa della liberazione del 25 aprile, la festa dei lavoratori del 1° maggio. Pensa che il sindaco di Milano e il PD e la sinistra di Milano hanno messo in discussione la nostra possibilità di manifestare domani in Piazza Duomo. Perché? Perché saremmo razzisti, nazisti, fascisti, egoisti, ignoranti. Domani ci saranno gli agricoltori, ci saranno le famiglie coi passeggini. Ecco, perché il bello delle piazze della Lega e dei patrioti è che non ci sono persone col volto coperto, petardi, spranghe, bottiglie, e quindi conto che chi ci sta ascoltando venga, perché poi la radio la trasmetterà, ci saranno le televisioni, ci sarà Facebook, però un conto è seguirla da casa, un conto è essere protagonisti, perché è un momento delicato, Semi, poi con la guerra, con Trump, l'Iran, l'Ucraina, cioè è un momento complesso, poi con Trump che attacca il Papa, cioè bisogna avere calma, gesso, idee chiare e obiettivi da portare a casa, concreti, non chiacchiere. E come? Lavoro, sicurezza e pace. Ed è per questo in questi minuti stiamo approvando l'ultimo decreto sicurezza con tante proposte volute dalla Lega e che finalmente diventeranno legge: il divieto di portare in giro coltelli, l'arresto per chi non si ferma all'alte dalla polizia e dei carabinieri, il pagamento alle spese legali delle forze dell'ordine che hanno dei problemi, l'aumento delle pene per chi ruba in casa, perché il problema è che fino a poco tempo fa era visto come un reato minore, però se uno ti entra in casa è un trauma, è un dramma, e quindi si aumenta a 6 anni la pena in modo tale che ci sia il carcere, perché sotto i 4 anni altrimenti uno non va neanche in galera se viene preso. Ecco, posso infilarci dentro un po' di peperoncino, perché quello che vuoi. Giustamente la gente mi scrive: ma scusa, siete al governo e ad esempio questo decreto sicurezza tranquillamente lo fate passare. Sì. C'è qualcuno che frena invece, magari anche un po' troppo in alto, che frena, perché sono argomentazioni troppo forti, troppo potenti. Nel nuovo decreto sicurezza, ho letto oggi su Libero, si parla anche di cancellare la lieve entità dal reato di spaccio di droga. Vero, però è vero che sia la sinistra in Parlamento che la sinistra a Bruxelles, ad esempio, fa battaglia per legalizzare alcune droghe. E invece se tu parli con qualunque poliziotto, carabiniere o con qualunque genitore, la droga non è un reato minore. In questo decreto siamo riusciti, dopo 1000 battaglie, a mettere che in caso di recidiva c'è il carcere. Poi certo, Sammy, ci sono sempre i giudici,
E noi purtroppo il referendum il mese scorso l'abbiamo perso, poi il voto è sovrano e quindi siamo in democrazia. Salutiamo Saviano, presente... mandiamo un saluto a Saviano a proposito di giudici. Un abbraccio, sì. Ieri un giudice a Roma ha stabilito che dire che il ministro Salvini, ministro degli interni, era il ministro della malavita è normale, è stato assolto, quindi da oggi chiunque può dare del ministro della malavita a chiunque altro, perché a meno che non lo possa fare solo Saviano, perché sono sicuro che se l'avessimo fatto io e te nel nei dubbio confronti di un politico di sinistra ci portavano via, non è che ci condannavano, ci portavano proprio via. Non mi fermo, mi dispiace, ma non sono stupito, perché certi sistemi si proteggono e si tutelano a vicenda. Certa stampa di sinistra, certa magistratura di sinistra, certi pseudo intellettuali. Ecco, domani in Piazza Duomo non ci sarà Saviano, immagino, e aggiungo che se invece ci fosse non avrebbe nessun problema fisico, ovviamente, come invece purtroppo capita spesso a militanti della Lega, ai gazebo, ai cortei, nelle piazze o sul lavoro, che vengono insultati o addirittura aggrediti. Però siamo diversi fortunatamente, quindi domani Piazza del Duomo sarà piena, sarà ovviamente il momento è complicato, è delicato, però noi abbiamo delle proposte, delle risposte, delle soluzioni. Tieni presente che sul tema del gasolio e della benzina il governo italiano è quello che in Europa ci sta mettendo più soldi di tutti per evitare aumenti eccessivi, però anche qua se l'Europa non cancella il patto di stabilità e i vincoli sulle leggi di bilancio, noi più di tanto di soldi non possiamo metterci. Ed è una cosa, ripeto, rilancio il presidente di Confindustria che, spero di essere giusto nel virgolettato, chiede un cambio di governo e di direzione a Bruxelles, all'Europa, perché noi non è che possiamo incidere io e te su Trump o su Netanyahu o su Zelensky o su Putin. Però siccome l'Europa la paghiamo noi, la manteniamo noi, ecco, vorremmo che almeno i nostri soldi li potessimo gestire per aiutare gli italiani che ne hanno bisogno. E magari mettere per qualche tempo nel cassetto tutti questi vincoli green e pensare alla quotidianità. Follia, gli Euro 5 fuori legge, i motorini fuori legge. Poi certo, alcune amministrazioni locali, e torno a Milano, perché domani spero e penso che ci saranno tanti milanesi scontenti in piazza, poi ci si mette anche il sindaco di Milano a fare piste ciclabili senza senso anche in luoghi pericolosi. Ponte della Ghisolfa! L'ultima, non so se l'hai vista, demenziale, all'uscita del Ponte della Ghisolfa, che per i non milanesi non vuol dire nulla. Tenete presente un viadotto, una sopraelevata nel cuore della città che passa in mezzo alle case di 1 o 2 chilometri, trafficata, inquinata, con i rilevatori di velocità, e alla discesa, dove già c'è traffico normalmente, viene messa una pista ciclabile in mezzo agli autobus, alle ambulanze, alle moto, alle code, una pista ciclabile che rallenta, che crea code, ingorghi, inquinamento, e i milanesi intervistati ovviamente a Sala e alla sinistra ne dicono di tutti i colori, ma come fai a spendere dei soldi in quella maniera lì, mettendo anche a rischio la vita dei ciclisti? Perché alla fine di un cavalcavia non puoi mettere in un innesto la pista ciclabile, vuol dire che sei, punto, non vado oltre. Tantissimi WhatsApp al 340-6709-659 se volete fare una domanda a Matteo Salvini. Questo è il momento giusto. Se volete portare un argomento anche voi alla manifestazione di domani in Piazza Duomo, questa è la radio giusta. E gli argomenti non mancano. È chiaro che in tantissimi mi hanno chiesto in questi giorni, Matteo, perché la sinistra ha così paura di questa manifestazione della Lega. Forse fa perché paura siamo la maggioranza. Fa paura la maggioranza silenziosa. La Lega di lotta e di governo fa paura che ritorniamo a essere la Lega di lotta e di governo. Ma sì, ma perché la sinistra pretende di esserci sempre solo lei. E quindi figurati che qualcuno del PD ha detto: ma come? La Lega e i patrioti in Piazza Duomo.
Milano è la città della resistenza, la settimana prima del 25 aprile, hanno messo in discussione addirittura la possibilità di fare un corteo che faranno i giovani coi sindaci da Porta Venezia a Piazza Duomo, perché è il percorso che di solito fa la manifestazione del 25 aprile. Io non sapevo che ci fossero alcune vie di Milano che erano proprietà del PD e della sinistra, o alcune piazze o la Madonnina. Ecco, diciamo che sotto la Madonnina ci sono state manifestazioni di ogni genere, ahimè, anche alcune di pessimo gusto, e quindi domani invece la Madonnina dall'alto ascolterà persone che parlano di valori, di pace, di identità, di cristianità, di cultura, di famiglia, di legalità, di sicurezza, di contrasto all'immigrazione clandestina, di lavoro, quindi di diritti. E hanno paura perché vedere una piazza piena di gente per bene, gente normale, famiglie coi passeggini, agricoltori con i loro trattori, giovani da tutta Italia, gli smonta il ritornello che la Lega è razzista, nazista, fascista, egoista, eccetera, eccetera. Ti ricordo l'editoriale del nostro direttore Giovanni Sallusti l'altro giorno: la sinistra ha un nuovo nemico, i fascisti sui trattori. Bellissimo. Sì, perché... No, ma addirittura qualcuno ha detto che ci saranno i nazisti domani pomeriggio, ci sarà la marcia dei nazisti. Pensa a te come stanno messi male questi. È la piazza dei produttori, che spesso sono silenziosi, e io stamattina al mercato ho incontrato parecchie persone anziane che mi hanno detto ci saremo sul tema della sicurezza, perché chiedere più sicurezza a Milano, e il governo può arrivare in molti posti ma non ovunque. Noi possiamo mettere nelle strade altri 10.000 militari, cosa che stiamo lavorando per realizzare. Però ti faccio l'esempio di Milano: se tu hai 3.200 agenti della polizia locale, perché Milano ha non 30, ha 3.200 vigili, ma non gli metti in mano il taser, sai quanti taser ha a disposizione della polizia locale di Milano questo venerdì mattina? Zero. Perché la sinistra è divisa e quindi il taser, la pistola a impulsi elettrici, rischia di essere un'arma eccessiva e quindi i vigili non ce l'hanno. Ma ti pare normale? Senti, fammi prendere una chiamata al volo, dai, 0292947222, una domanda per Matteo Salvini, un argomento da portare domani in Piazza Duomo a Milano, sul palco di Piazza Duomo. Pronto? Pronto? Prego. Ciao Salmi, sono Mario, chiamo da Varese. Buongiorno Ciao. signor Salvini, grazie capitano di esistere. Buongiorno Mario, no, grazie a voi di esserci. Buongiorno. Guardi, visto che lei è ministro dei trasporti, mi dispiace, magari le faccio una domanda che non è tanto. Lasciamo perdere il gasolio. Faccia. Bisogna dormire sul serbatoio del camion, perché giuro che ti rubano il gasolio, proprio devi stare attento. Siamo arrivati che ti rubano e c'è da aver paura, e penso che ci fermeremo tutti perché non si può, non prendi soldi. Guarda, ho invitato le principali associazioni dei camionisti settimana prossima al Ministero. Ripeto, lì purtroppo c'è questo maledetto vincolo europeo che ci dice che oltre una certa quota noi non possiamo aiutare i camionisti, che è una follia. Potremmo decidere noi quanto e come aiutarli senza che a Bruxelles ci mettano un tetto. Spero di sì. Un'altra cosa che mi preme un po', non potreste provare a dare un'occhiata a questa legge maledetta è giusto, per l'amor di un Dio, delle ore di guida, perché qui danno multe raffica per 5 minuti, devi fare ricorsi al tribunale, cioè va bene, non guidiamo più come una volta, mi metto dentro anch'io, si guidava, perché se vuoi pagare i debiti il soldo non ti passa, non è giusto guidare così, ed è giusto avere le pause. Però insomma di avere anche un po' di elasticità, perché qui si pagano fior di verbali per 5-10 minuti, devi andare al giudice di pace, cioè diventa veramente un traffico. Chiarissima la segnalazione. Il vero è il giro. Bisogna tenere l'equilibrio fra la sicurezza, perché guidare per troppe ore poi ovviamente incide sui riflessi, sulla stanchezza, sugli incidenti, e un po' di buon senso, perché un conto sono 2 ore, un conto sono 2 minuti, quello fuori discussione. Intanto il Fondo Monetario Internazionale ha detto che è stato imprudente abbassare le accise, tanto per... Certo,
certo, alziamole. Facciamola arrivare a 3 euro al litro il diesel. Ecco, noi ci confrontiamo con questi marziani, che ci invitano ad aiutare i lavoratori italiani, ma con prudenza, senza esagerare. Ma siccome sono soldi nostri, perché i soldi che vanno a Bruxelles sono soldi degli italiani, io quando vedo una scuola o una strada come stiamo sistemando o una stazione ferroviaria messa a posto col contributo dell'Unione Europea, un piffero, perché i soldi dell'Unione Europea sono soldi che gli mandano su gli italiani e che poi tornano indietro neanche tutti. E adesso ci vorrebbero pure dire come spenderli o non spenderli, perché l'assurdo è che il patto di stabilità e crescita oggi, questo venerdì, e noi vogliamo cambiarle queste cose, andando anche in Piazza Duomo con gli alleati europei, oggi io posso derogare a queste regole per le spese militari, per comprare armi, ma non per le spese sociali, per bloccare le bollette. Ma che Europa è? Che senso ha? Ma dove vivono? Capite l'importanza di fare squadra con gli alleati europei che saranno domani pomeriggio in Piazza Duomo con noi? Matteo, ti chiedo per favore, fate qualcosa di drastico per eliminare questa delinquenza maranza e invasione islamica ormai ovunque che ci costringe a non uscire in certi orari, ci scrive Mara. Ha ragione, anche su questo l'Europa più di una volta ha respinto alcune proposte, alcune richieste italiane, sull'immigrazione, sul fanatismo islamico, sugli sbarchi. Tieni presente ad esempio le diverse sentenze italiane ed europee che ci ha bocciato le proposte della Lega, le leggi della Lega per assegnare le case popolari con un punteggio maggiore a chi risiede in Italia da più anni, che è normale, voglio dire. Se uno sta a Milano, a Torino, a Varese o a Venezia da 30 anni e paga lì le tasse da 30 anni rispetto a chi arriva domani mattina, non avrà qualche punto in più e qualche diritto in più se ha bisogno di un alloggio pubblico? Ecco, ci hanno cancellato le norme approvate dalla Lega in tante regioni, in tanti comuni, che prevedeva questo meccanismo. Noi, per carità, stiamo lavorando per trovare un'altra maniera di aiutare chi vive qua da più tempo, però sono queste le condizioni in cui ci costringono a lavorare. Una domanda te la faccio anche io a proposito appunto di battaglia sul prezzo di gasolio, di benzina. Il governo veramente abbassando le accise ci ha permesso di sopravvivere per qualche settimana, ma la domandona è: ma esiste davvero Mister Prezzi? Perché ci sembra apparizioni, sparizioni, c'è qualcuno che controlla davvero che da un marchio a quell'altro ci sia così tanta differenza? Perché, ma a volte anche all'interno dello stesso marchio ci sono benzinai che hanno... Noi possiamo obbligare a rendere pubblici i prezzi e a esporre il prezzo consigliato. Poi è chiaro che ci sono casi di speculazione, dove lo sconto di 25 centesimi, a cui da Ministro dei Trasporti, parlando con le concessionarie autostradali, ne ho aggiunti altri 5 in autostrada, quindi 30 centesimi. Qualcuno però ne ha tolti 10, ne ha tolti 15, un po' come le banche, che quando c'è un problema internazionale sono velocissimi ad aumentare la rata del mutuo a tasso variabile, e quando invece le cose vanno meglio sono molto più lenti a ridurre la rata, e quindi fra banchieri e petrolieri è una bella battaglia. Chiaro, chiaro. Senti, c'è Marco che mi fa una domanda. Sarà una grande manifestazione con tanti valori che la Lega ha e dice da sempre. Come far capire alle tante piccole leghe che la Lega è una sola? Chiede Marco. L'unione fa la forza. Già con Bruxelles che ci tratta da schiavi come stati, come governi, come regioni, già un paese come l'Italia, che è la seconda potenza industriale d'Europa, deve combattere per ottenere ragioni. Figurati se ci dividiamo anche fra autonomisti, federalisti, sovranisti. È chiaro che occorre essere autonomisti e federalisti in Italia, col progetto dell'autonomia che sta andando avanti, e penso anche all'autonomia delle autostrade venete, che insieme al governatore Stefani stiamo portando avanti, perché
le concessioni autostradali che erano gestite da privati adesso invece vadano in una società veneta, per cui tutti i soldi pagati dai veneti rimarranno per la manutenzione delle strade in Veneto, cosa che prima non era. Essere autonomisti e federalisti in Italia e sovranisti in Europa per evitare che Bruxelles svuoti i singoli stati di altri poteri, altrimenti dell'autonomia, se comanda solo Bruxelles, ce ne facciamo poco. Anche perché poi diciamo le stesse cose, e questa è la cosa che fa più rabbia. E salutiamo anche, io lo chiamo traditore, ci sono cascato anch'io, il generale Vannacci, adesso da fuori dice le stesse cose che tu dicevi mesi fa. Guardiamo avanti di gente che è entrata in Lega, ha giurato fedeltà alla Lega, è venuta a Pontida, ha preso i voti, ha preso il posto e se n'è andata senza lasciare il posto e senza restituire i voti. Ce ne sono stati in passato, però diciamo che la storia la fa la Lega con le donne e gli uomini. Domani ci saranno centinaia di sindaci in prima fila, in mezzo ai trattori, in mezzo ai lavoratori, in mezzo ai pensionati, quindi agli altri rimane lo stipendio, ma non la storia. Ecco, in Europa se riusciamo a incidere e a cambiare, perché su qualche punto stiamo ottenendo risultati, è perché c'è la Lega, la piccola grande Lega che da 40 anni fra vittorie e sconfitte, cadendo e rialzandosi, è qua forte, gagliarda, lucida, in un momento semi-internazionale, tu lo vedrai, dove ogni giorno si viaggia sul filo. La tregua fra Iran e Stati Uniti, la tregua fra Libano e Israele, la tregua della Pasqua ortodossa che è già finita fra Russia e Ucraina, il tema di 4 anni di guerra, 4 anni di sanzioni contro la Russia che ci hanno spiegato dovevano mettere in ginocchio Putin, ma più che mettere in ginocchio Putin stanno mettendo in difficoltà le famiglie, i lavoratori e le imprese italiane ed europee. Quindi sono tutti ragionamenti da fare a mente fredda, lucida, senza emotività, però nel nome del buonsenso. E a Bruxelles, chi governa a Bruxelles in questo momento di buonsenso ne dimostra poco, anche con le dichiarazioni di queste ore. Quando dici non cambiamo nessuna regola, perché è vero che la situazione è grave, ma non ancora gravissima, lascio a te commentare. Che non è il caso di aspettare di morire, di essere morti. Voglio dire, aspettiamo di chiudere le fabbriche prima di fare uno sconto sull'energia e mi permetti invece di fare lo sconto sulle armi. Evidentemente c'è qualcuno a Bruxelles a cui la guerra non dispiace e a cui la crisi economica ed energetica non dispiace. Abbiamo raccolto tante argomentazioni importanti da portare domani in manifestazione. Ti passo l'ultimissima chiamata, poi ti lascio andare, e chiaramente l'appuntamento per tutti quanti è domani in Piazza Duomo alle ore 15. Possono ascoltare Radio Libertà soltanto cardiopatici, chi ha grossi problemi di deambulazione, eccetera. Gli altri li vogliamo in Piazza Duomo. Tieni presente che ci sono decine di pullman organizzate da tutta Italia, c'è addirittura un treno speciale che farà Napoli, Roma e Firenze, quindi ci sono tante maniere per esserci. E invito soprattutto tanti milanesi che prendono la metro, prendono l'autobus, prendono la bici, perché poi tutti si lamentano di Sala, della sinistra, dei problemi, dello spaccio, dell'insicurezza, delle buche, del traffico. Per i milanesi è anche una grande occasione di farsi vedere, di farsi sentire, di farsi contare senza una bandiera rossa in mano, perché in democrazia si può andare in piazza anche senza la bandiera rossa. Dai, prendiamo l'ultima chiamata. Pronto? Buongiorno a tutti, Lisetta. Buongiorno Ministro Salvini. Buongiorno. Ecco, per me la parola che direi è che mi preme, Ministro, l'autonomia, autonomia e autonomia. Per la manifestazione ci sarò e poi devo aggiungere anche queste poche parole. Ascoltando la nostra radio mi sono accorta di non essere sola, Ministro. Ci sono migliaia di persone che hanno la mia malattia, se così si può chiamare. Vivono per la Lega. La Lega è una malattia che ti prende come ha preso me e non ti lascia mai da sola. Anche persone che dicono di essere staccate dalla Lega in realtà non lo sono.
sono rimasti sempre leghisti nel cuore. Penso che nessun partito, sottolineo, nessun partito ti entri nel cuore come la Lega. La Lega è solo questione di cuore, il mio cuore sarà sempre per la Lega, costi quello che costi. Tutto qua, la saluto e buona giornata per domani. Ti aspetto domani, ma anch'io sono affetto da questa patologia di amore leghista e di Alberto da Giussano dal 1990. Quindi siamo al 36esimo anno di malattia, ben portata e con la stessa energia, lo stesso entusiasmo, tante battaglie vinte, tanti risultati ottenuti, alcune battaglie perse, alcune sconfitte, però nella vita l'importante è non arrendersi mai. Ecco, domani è la piazza di chi non si arrende, anche di fronte alle difficoltà che ci sono, è la piazza di chi non si arrende. Vero. Grazie davvero, Matteo Salvini, ci ritroviamo domani. E viva Radio Libertà. Buon lavoro, ciao. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Hold me closer. Don't talk, just hold me closer. Let me sit on top of your knee. Oh Lord, don't keep me waiting. Be as firm as can be. In all my life, no one has touched me so close, nor made me feel so sweet. I say to you, you all gone skipped all womanhood. Take it from me, take it from me. Don't talk, just hold me closer. Let me sit on top of your knee. Oh Lord, don't keep me waiting. Be as firm as can be. In all my life, no one has touched me so close, nor made me feel so sweet. You know that I love you truly, and I want the whole round world to see how you can take care of it for me, for me, for me. In all my life, no one has touched me so close, nor made me feel so sweet. I say to you, you all gonna skip all womanhood. Take it from me, take it from me. Hold me closer. Hold me closer. Baila, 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 senti che ritmo dopo Matteo Salvini, Nina Simone, Salomon Mix con Take Care of Business, è solo il primo capitolo di una serie di remix lanciata dall'etichetta Vern Records per celebrare l'eredità della grandissima cantante e pianista jazz statunitense, coinvolgendo vari DJ e produttori elettronici. Nina Simone, signori, alle 11:43 minuti primi, dopo il collegamento con il ministro delle infrastrutture. Pensa un po' chi abbiamo. Abbiamo la famiglia di Alberto Acerbis. Ciao! Per me, ciao amici, buongiorno. Per me è un grandissimo onore arrivare dopo. Lo saluto, il nostro grandissimo conduttrice. Cioè, quanti collegamenti con Matteo lui si ricorderà. Vero. Allora, attenti amici, per quello che voglio dirvi io, sapete io parlo come mangio, c'è poco da fare.
In questo periodo, se qualcuno è venuto sul lago di Garda, posto che consiglio a tutti di visitare come tanti altri posti della nostra bella Italia, avrà visto le macchine gialle, verdi, rosse, blu cobalto. Arrivano i tedeschi, arrivano i francesi e gli olandesi, si riconoscono perché hanno queste macchine, questi colori, lo sapete. Cosa vengono a fare sul Garda? Vengono a prendere i prodotti tipici. Io parlo dell'olio extravergine di oliva. L'olio extravergine di oliva del Garda, quanti di voi hanno sentito parlare di questo meraviglioso prodotto, che è uno degli ultimi land dove cresce a nord? Di solito l'olio sappiamo è il sud del paese, ma l'olio che cresce più a nord è quello del lago di Garda e di Montisola e del lago di Como. Comunque siamo in una zona importantissima. La produzione non è limitata, è di più. Per dirvi che se avete sentito parlare dell'olio del lago di Garda e avete detto ma buono sicuramente, ma chi ce la fa a comprare un olio che ha un valore commerciale? Ma andate a vedere, se avete tempo, anche nei supermercati. Poi si potrebbe aprire una parentesi: mezzo litro di olio del Garda 18 euro, mezzo litro 18 euro. Io stamattina alle prime 20 telefonate allo 030 68 40 408 voglio offrire 4 lattine, attenti, da 1 litro del nostro olio del Garda, leccino, frantoio, casaliva e pendolino come tipo di olive, 78 euro, 4 lattine da 1 litro. Il trasporto non lo pagate, ogni lattina ha un numero, sono lattine numerate, quindi io lo chiamo olio, sarebbe da chiamare a qualcosa di diverso, chiamiamolo fior d'olio. Quindi se volete questa primavera, quest'estate, gustare un olio importante, unico da mettere sotto chiave, se no il parentado ve lo frega, chiamate adesso 030 68 40 408. Produzione limitata. Adesso lo dico e non so quando lo dirò la prossima volta, perché ricordatevi che dietro a una bottiglia di olio, a un goccio d'olio, c'è lavoro di contadini, famiglie, infrastrutture, consegne, c'è tanto lavoro italiano. 030 68 40 408, 78 euro, 4 litri di olio del Garda a casa vostra e il trasporto non lo pagate. Vi voglio bene, in alto i cuori, avanti tutta, da Alberto Acerbis un grandissimo abbraccio, un bellissimo weekend. È un abbraccio veramente a chi ama e lavora la nostra terra, una delle tante battaglie della Lega che la Lega farà proprio domani in quel palco così importante che è quello di Piazza Duomo. Grazie ad Alberto Acerbis. A voi, un abbraccio. Segui la Lega è una trasmissione realizzata in convenzione con La Lega per Salvini Premier. Ed è proprio così, il presidente di Confindustria ha detto bisogna cambiare chi ci governa in Unione Europea in questo momento su tutti i siti, così come farà capolino tra qualche minuto la notizia dell'intervista con Matteo Salvini su Radio Libertà. Se siete sbircioni e potete andare su internet, tra poco la vedrete ringraziando naturalmente il segretario, che sarà chiaramente l'ospite più applaudito domani in Piazza Duomo. Ma il bello che ci saranno tutti, ma proprio tutti i leader della Lega, oltre a quelli europei. Quindi, come dicevo, un'occasione imperdibile per portare su quel palco le problematiche che abbiamo in Italia e in Europa, e un'occasione incredibile per fare squadra, per cambiare questa Europa. Mai forse abbiamo avuto un'occasione di questo tipo, non possiamo lasciarcela sfuggire, soprattutto è un qualcosa da vivere tutti insieme. Sì, certo, c'è la Radio Libertà che trasmette tutto quanto, eccetera. No, se soltanto potete, prendete il treno, la metropolitana, zitti, quatti. Oh, mi raccomando, bandiere del PD lungo il tragitto, se non fate il corteo
Matteo della Lega, bandiere del PD, imparate un paio di sure del Corano a memoria, così se qualcuno vi chiede qualcosa gliela recitate e potete circolare tranquillamente in ogni zona di Milano, se poi siete velati ancora di più. E poi quando sarete in Piazza Duomo vai con le bandiere della Lega, vai con i fazzoletti verdi e ci divertiamo. Segui la Lega, certamente, e dicevamo prima, prenotare i pullman da ogni dove, già questa notte partiranno pullman direzione Milano. Il consiglio del Semivarin è quello proprio di cercare su internet la sezione della Lega a voi più vicina e di scrivere, telefonare direttamente in sezione, ma se avete qualche amico o parente della Lega, anche se voi non siete della Lega, perché il bello, da quello che mi state scrivendo, è che c'è molta gente che della Lega non è e che domani ci sarà in manifestazione proprio per portare argomenti, per portare problemi che stiamo vivendo in questo momento all'attenzione dell'Europa. Quindi contattate il vostro amico della Lega, un po' ottuso certamente, siamo un po' medioevali, lo so, e gli chiedi: senti, ma c'è ancora un posto sul pullman che fate per Milano? Qualche posticino ve lo trovano, stanno già facendo il secondo o terzo pullman in alcune zone, per cui l'idea è proprio quella di aggregarvi all'ultimo momento o di viaggiare per i fatti vostri, ma ci mancherebbe altro, c'è tempo e soprattutto il bello di fare anche una passeggiata per Milano è proprio questo, sfidando la paura che qualcuno ci vuol far venire. Facciamo vedere il volantino. Senza paura. Si chiama così la manifestazione dei patrioti della Lega. In Europa, padroni a casa nostra, che è un vecchio claim, vecchissimo ancora ai tempi di Bossi, dicevamo questa cosa. E poi i giornalisti si sono inventati che una manifestazione, cos'è? Un Remigration Summit, che è un qualcosa che non utilizziamo neanche noi della Lega, piuttosto ti parliamo in milanese o in bergamasco o in calabrese, ma queste cose. È un Remigration Summit quello di domani, nessuno l'ha detto. Chiaro che se mi dici di tradurre Remigration Summit, cosa vuol dire remigrazione? Vuol dire rimandarli a casa loro, quelli che commettono gravi delitti. Ok? Non ci vuole molto, lo stiamo già facendo, ma bisogna fare molto meglio. E sì, e questa è una delle critiche che la Lega fa a questo governo, a se stessa. Già, siete al governo, perché manifestate? Ma proprio per questo, per fare una squadra migliore, perché c'è qualcuno che tira il freno a mano e che magari domani non sarà in manifestazione perché anzi ha preso le distanze. Ci ho messo 3 punti interrogativi. State tranquilli. Appuntamenti da non scordare targati Lega, quindi contattare la sezione della Lega a voi più vicina e chiedere: c'è ancora posto nel pullman per Milano? Vedrete che ve lo trovano un posticino. Poi certamente, se siete in zona, oggi, venerdì 17, siamo a Milano fino alla 1, via Canaletto e via Baroni. Oggi si parla della manifestazione di domani, si fa la tessera della Lega e soprattutto si ascolta i milanesi sul prossimo sindaco. Già, perché il PD pensa di vincere facendo i lavori sul ponte della Ghisolfa. Io non so quante chance avrà di vincere le prossime elezioni, nonostante il candidato mi sia simpatico. Domani, sabato 18 aprile, prima della manifestazione, ci troviamo in Piazzale L'Agosta, via Garigliano, dalle 9:30 a mezzogiorno, per cui se siete in zona si fa una bicchierata in compagnia. Domenica, Piazza Udine, Carnia, dalle 10 alle 13, anche lì per discutere della manifestazione, per raccontarcela, per rivivere insieme i momenti più emozionanti. Poi certo, avete una radio, siamo noi, Radio Libertà. Il bello di avere una radio è proprio lì, che effettivamente riproporremo i momenti più salienti di questa manifestazione e gli interventi dei leader europei che faranno squadra con noi sugli argomenti che sarete voi a portare domani in manifestazione.
Oh, mi scrivono da Lonate Ceppino in provincia di Varese, a parte il pullman dalla provincia di Varese che parte e che ha ancora dei posti, quindi contattate la segreteria, ad esempio, provincia di Varese, Varese, Gallarate. Domani, sabato 18 aprile alle 11:30, conferenza e aperitivo, sfide dall'Europa al territorio, presso il DPM Ceramiche di via Leonardo da Vinci a Lonate Ceppino Varese. C'è Isabella Tovaglieri con Clara Dalla Pozza, che è anche sindaco proprio di Lonate. Se siete in zona, domani Isabella Tovaglieri, ore 11:30, proprio prima di partire per la manifestazione, ci troviamo a Lonate Ceppino, in provincia di Varese. Me ne vado? E certo che me ne vado, e che facciamo? Sto qua a dormire? Non è il caso, assolutamente. Ci abbiamo da lavorare. Qui mando un grande saluto a tutti quelli che mi sentono da Piazza Duomo a Milano. Già da 2 giorni si sta preparando il palco, oggi cominceranno le prove e chissà che ci si senta da quelle parti? Probabilmente sì. Un saluto da Sammy Varin, grazie a Simone per la pazienza. Ci risentiamo presto su queste frequenze.